E' sempre magnifico, non trovi? Pensare che un tempo ci si poteva anche tuffare Non lo so papà Me lo dici sempre Karen, la tempesta sta raggiungendo la posizione Karen, non posso venire con te, voglio fare la mia parte Tomane ha spiegato la sua vita per questo e non è servito a niente Ti voglio bene No David, non c'è tempo No David, non c'è tempo per grava